Musica Ciao a tutti ragazzi Benvenuti in questa nuovissima puntata Io sono Anthony Rock2000 Allora, oggi ci troviamo su Come scaricare i giochi per L'emulatore Winds Pro Questo qua Allora, intanto noi andiamo su Google E intanto, vabbè Vi metterò un link in descrizione Su alcuni siti dove potrete scaricarli Uno è giochi italiani di S E questo qui Ecco Potete, c'è l'E1 E andare a fare il download normale Poi c'è quest'altro ROM Nintendo Vi lascerò il link di questo sito E qua potete trovare Alcuni dei giochi Ad esempio, ho scaricato Pokémon Pokémon versione bianco Super Scribblenauts The Sims 2 Pets Staccol of Duty Si, Black Ops The Warfare The Warfare 3 Allora È molto semplice Non ci vuole niente Allora Basta Vediamo Scegliamo il gioco Grand Theft Auto C'è l'E1 Questo ce l'avevo Ce l'ho ancora Ecco qui Ovviamente io Non lo scarico però Perché È scomodo Giocare del coso Ah Qua è stato rimosso Ecco Grandissime figure Di merda No, sì Vengono Tolti Alcuni giochi Vediamo Uno che è Versione Nera Adesso Scegliamo la ROM Così anche qua La stessa cosa Ad esempio Ora la faccio a cacchio Scegliamo questa qua Andiamo E sotto c'è Download Vabbè Qua ci saranno le varie parti Poi Scaricare tutte Le quattro le parti Vabbè Non l'ho mai fatto Comunque È solo questo Per Nintendo 3DS Quindi Ritorniamo A questo sito Basta andare Clicca qui Per il download E anche questo L'hanno rimosso Il sito Quindi Un'altra volta Andiamo di qua Poi con versione bianca 2 Andare Dobbiamo andare su Clicca qui Per il download E Ecco qua Basta scaricare il link Vabbè Io non l'ho già scaricato Cioè questo no Comunque Lo scarico la prossima volta Basta fare scarica Una volta che ho scaricato tutto Andiamo su Wins Pro Se volete seguire Qualche serie Su Ad esempio Ora farò Scribble Notes Quindi Basta Vi scrivete Mettete mi piace Se lo volete Commentate Come al solito Comunque Ecco qua Dei sims 2 pets Pokemon bianco Dove sta Dove sta Ecco qua Super Scribble Notes Noi lo mettiamo Su Giochi Nintendo DS Scribble Notes Speriamo che parte Ecco qua Sì Ecco qua Sì E ci vediamo Grazie a tutti Grazie a tutti Sì Sì